Oh, Toretto! Dicono che ci assomigliamo! Me l'hanno detto. Però mi sa che ho sbagliato pettinatura. Non direi che hai sbagliato. Sì, però mi sa che abbiamo la stessa corporatura, sai? Eh, non è esatto. Oh, ma che mi stai a pia per culo? Guarda che ti faccio cuore. Io voglio solo correre. Via! Motoretto, non mi spicci casa! Non mi spicci casa!